Siamo oggi qui a Niscemi, sono con il signor Tano Rumolino, tra i 700 sfollati. Lei ha due case, due immobili, uno mi stava raccontando a 50 metri, 54 metri dal fronte, uno a 70, un nucleo familiare di 3 persone sfollato che oggi vive altrove. Qual è in questo momento la sensazione che sta provando, come vive questo presente sospeso? Per dire la verità, ho una profonda nostalgia di quella casa, perché in quella casa io ci vivevo benissimo. Ci eravamo fatti la casa per la vecchiaia, perché io da 4 anni circa sono in pensione e quindi il mio sogno si era realizzato con il restauro e l'abitazione di quella casa. Ero felice, eravamo felici in quella casa, perché quella casa ha 300 metri di giardino, lo avevamo restaurato, avevamo messo tante piante, avevamo fatto tante fontane, c'era la vista sulla piana, c'era sempre il sole. Com'è andata, signor Tano? Mi racconta il momento in cui ha ricevuto la notizia, dove eravate, cosa stavate facendo, come avete reagito? Io speravo che fosse solo un incubo, per dire la verità. Una persona che ama questa città e vede che si crea un fronte di frana di quelle dimensioni, io pensavo, dico, sarà un incubo. Mi sto risvegliando, invece purtroppo invece era la realtà, una realtà orribile, tremenda. Com'è cambiata la sua vita, la sua quotidianità? Devo dire la fase iniziale, ma per tutta la città è stata una fase iniziale di tristezza e di sofferenza, ecco. E mi ricordo quei primi giorni veramente pesanti, veramente una tristezza diffusa in tutte le famiglie. Non auguro a nessuno questa esperienza, un'esperienza che non auguro a nessuno. Cosa si augura per il futuro? Dopo tutti questi sacrifici, cioè una casa che noi avevamo riempito per passarci la nostra vecchiaia, era piena con uovo, praticamente l'abbiamo dovuto svuotare di tanti mobili. Non è completamente svuotata perché ancora ci sono delle cose lì, però è stata una fatica. Abbiamo fatto che noi che ci facevano portare tutto, cioè, durava il sopralluogo pochissimo tempo, no? Quindi in quell'oretta quello che ci dovevamo organizzare per portare via quello che era possibile portare via, ecco. Ho visto che in questo clima e con questa grave ferita comunque la comunità si è stretta, no? Intorno al dolore, alla sofferenza. Questo è un fenomeno importante che ho notato anch'io, cioè si è espressa, si è manifestata una solidarietà di tutti i cittadini, tutti ci siamo aiutati, tutti abbiamo cercato di dare un contributo agli altri per sostenerci, diciamo, dopo questa tremenda mazzata. È una tremenda mazzata per la città e per le nostre famiglie. C'è grande dignità nelle sue parole. Come si può reagire diversamente? Non si può reagire diversamente, perché questa cosa l'abbiamo sentita, è stata una sofferenza, però c'è questo amore per questa città. È un amore che non ci fa amare questa città ancora di più. Speriamo di riappropriarci della nostra storia, della nostra identità. Ecco, parlava la sovrintendente Vullo nel suo intervento poc'anzi non solo di beni vincolati, ce ne sono due palazzi settecenteschi in zona rossa, ma anche di immobili del centro storico che seppur non vincolati comunque rappresentano una stratificazione storica, una memoria per tutta la collettività. C'è praticamente la via del passeggio, costruita e pensata dagli abitanti di questa città nel 1800. Tutte le nostre generazioni hanno passato i momenti più belli della loro vita. L'identità di Niscemi è il belvedere dove si ha una vista meravigliosa di tutta la piana del Gela. Per 3/4 questa piana è di proprietà dei niscemesi, che sono stati agricoltori che hanno, diciamo, travalicato il proprio territorio comprando tutti i terreni. 3/4 di questa piana è di proprietà degli agricoltori niscemesi, che avevano coltivato su quella piana una ricchezza
importantissima. Su quella piana insisteva la più grande concentrazione di coltivazione dei carciofi d'Europa. I nicemesi devono riappropriarsi di questo territorio e riappropriarsi della propria identità di città e della propria identità lavorativa. Ecco, dobbiamo chiedere ai politici di ridarci questa città e di ridarci la diga di Sueri, la diga che ci consentiva a questa città di essere una delle città più ricche della Sicilia. Lei ha figli? Sì, ce n'ho una e mia figlia vive a Niscemi e una bambina che abbiamo adottato in Russia, ma lei è niscemese, nel senso già lei, le prime cose che ha scritto 2 poesie in dialetto, una dedicata ai punti più belli della nostra città, una poesia dedicata alla piazza di Niscemi e una poesia dedicata al Belvedere di Niscemi. Signor Tano, commuovono queste parole, speriamo veramente che tutto si possa risolvere al meglio, non sappiamo ancora quale sarà il destino di queste case, ma sicuramente si può pensare a una ricostruzione, sicuramente si può pensare a un futuro che comunque abbia radici qua in questo territorio. Vedo i suoi occhi lucidi, sono commossa anch'io per quello che state vivendo, è solo un messaggio: la Sicilia vi è vicina, non solo la Sicilia, per quello che avete vissuto, per quello che state vivendo. Grazie.